Io credo un Dio Padre, in gelo un derrangora, io credo una parola solamente. In gelo c'è la mente, cala l'osberdo santo, cala l'osberdo santo e s'ingarnao. Maria l'uggenerao, e di Maria nascivo, e dopo che nascivo a Bertilemme, di Bertilemme poi tutta bonzi o pelato, con morte congiovata a mani dritta. Codici di minnita, Santa Chiesa Cattolica, Santa Chiesa Cattolica Romana, e chiamociccio con nocce e piccoli dinati, su senza battiate batteremo. e chiamociccio con nocce e piccoli dinati, per dire l'ascoltare, per dire l'ascoltare in borgatorio, né testa né martorio, né pena né dolura, mezzo lì peccatura c'è l'inverno. Mezzo lì peccatura c'è l'inverno.